Continua nei casting della trentesima edizione del trofeo Stefania Rotolo. Grazie per la visione! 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 Grazie a tutti! Grazie per la visione! Sveglio dove correrai? Dove te vieni con te sperai? Sì, niente vuoi così svegli, ma non è a me. Chi non è già, sei un'idea, chi vede che non parla, tira un brinco, come monia, di chi non sa che sia, un amore nuovo che sta nascendo qui. Sei, sei, come l'amore di te sei, che dove sono andata, che non sai più dov'è. Solo mi immagini che fanno, e sei nella mia mente, solo nella mia mente è frio, solo nella mia mente è frio. Solo... Quando nasce l'amore di te, dove il mare è troppo da lui, c'è del mondo un baiolo, da un'estima, da un'estima, da un'estima, da un'estima, se ne sono migliaia di te, quando nasce l'amore, un amore. Ed è come un bambino, che ha bisogno di voi, che ha bisogno di voi, che ha bisogno di voi, che ha bisogno di voi. il treno migliore, quando nasce un amore, un amore. È un'emozione, è un'amore. Quando nasce un amore, e cosa c'è di più gente? E cosa c'è di più gente? Anche tu vivi e te perdite E con la sentenza Adesso sento questo e poter perdere Parlo di te La mia excepzione Parlo di te E il tempo della ragione Parlo di te Parlo di te Per tutte le cose Che puoi fare anche tu Noi siamo gli stranieri Di clandestina Buono e donne Soltanto di Buono o tre dalle Noi gli domandiamo Asilo, asilo Noi siamo gli stranieri Di clandestina Buono e donne Di poverà Buono o tre dalle Noi gli domandiamo Asilo, asilo Noi siamo gli uomini Con la città in cilina Per dieci, dieci Per cento e cento mili Noi siamo i cuori milioni E noi ci avviciniamo A te A te A te A te Noi siamo gli stranieri Di clandestini Noi siamo i cuori milioni E noi ci avviciniamo E noi ci avviciniamo E noi ci avviciniamo E non vincere la vita più Noi siamo gli stagini Di ammestiti Ma non mi chiedono Soltanto io Noi siamo gli stagini Famili E' scegliato E' cambiato Non mi chiedono La mia vita E' bisogno Per quando mi monta E' la mia lunga C'è il rio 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 Grazie la mitraille, cette pelle qui nous tira N'oublie pas les autres loupes, tièrez les mains Sous-titrage ST' 501 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Allora, mentre tu cammini e tienes i pici, io ti consiglio di... Grazie a tutti. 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 Allora, Sonia... Piano, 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 più smug, più smug, più smug, più lentamente, più lentamente, più lentamente, non correre. Sì, devi farlo, ma non correre. Sì, devi farlo, ma non correre. Cammina piano, con grazia, ti fermi, ti soffermi. Vai a vedere il corpo perché devi farlo tardi. Ancora più piano, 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 piano. Cammina piano, no, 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 no. Allora, vi farmi un po' di... Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Sì, sì, esatto, Alessandra Da quanto tempo canti? Io canto da 11 anni Hai già partecipato al trofeo, vero? Sì, sempre come ospite Ciao Salvo, tu che hai seguito le selezioni, cosa ne pensi? Le selezioni sono frutto di un'esperienza trentennale che il padron Lillo Busuito premia, vuole portare avanti con orgoglio, con onore e con simpatia questi nuovi talenti che si affacciano al trofeo Stefania Rotolo i quali hanno sicuramente una vena di base perché i giovani hanno dato soddisfazione e hanno dato prontezza appunto di capacità, di tanta voglia di portare avanti il loro obiettivo Che tipo di livello c'è? Il livello è chiaro che stiamo parlando di ragazzi di nuovi talenti che sono autodidatta e che comunque con tanta capacità portano avanti la loro ambizione però il livello direi che oggi è molto più alto rispetto agli anni precedenti dove Lillo ogni anno ha voluto testimoniare la presenza di questa grande artista Stefania Rotolo Bene, ragazzi adesso facciamo tutti insieme un saluto a Sicilia HD, va bene? Pronte? Bene Ciao Sicilia HD Ciao Lillo Ciao Come ti è sembrato questo casting? Ho visto dei cantanti molto bravi, delle ballerine molto brave e poi a te che hai sfilato in modo meraviglioso e le ragazze ti hanno seguito Ciao Adriano Ciao Sarai ospite del trofeo quest'anno? Sì, quest'anno sarò ospite al trofeo Stefania Rotolo, sono contento di essere presente a questa finalissima e grazie a Busuito per l'opportunità Che cosa canterai? Canterò una canzone femminile risitata in versione maschile, Liss di Beyoncé Ciao Fabio Ciao Anche tu quest'anno ospite del trofeo Stefania Rotolo? Sì, anche quest'anno io sono un veterano del trofeo Stefania Rotolo, possiamo dire che sono stato presente quasi tutte le manifestazioni, tutte Cosa canterai quest'anno? Ah, questo ancora non lo so, lo decido all'ultimo, sono presa, sono presa Un saluto a Sicilia HD? Ma certo, un saluto a Sicilia HD, ciao! Ciao Si sono conclusi i casting del trofeo Stefania Rotolo, patron del concorso Lillo Busuito, ci vediamo alla prossima Ciao